eccolo mitico di là di là di là bravo cavallo spiote spogliati grande o gli ha lasciati indietro tutti o gli ha lasciati indietro tutti perché fai doppia fatica alleggerisciti riposa fai seve vai che ci sei a zero prende dove è che la radio sports severino severino pizzo la con un bici